Quando saremo grandi e cammeremo un po' di più Tutti saremo vicini e mai, mai nemici Quando saremo ricchi di sentimenti e più ai danno Tutti saremo vincere, non dov'è bere, ma non dov'è bere Ho capito Uuuh ah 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 Quando pensare non più staggi Nel Cristo in me Tu versò da usare Tutti i fratelli nell'anima, liberi e vedrai, ogni tempo si va male, da male, c'è poco da da sperare che domani cambierà, quando saremo tra un po' più grandi e capiremo così di più, saremo vicissi, mai, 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 dici mai, quando saremo più saggi, questo Domineio, questo millennio è stato spagato. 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 Sontai We'll be barren We want Find it Cos we Letlo Grazie per la visione! One day, sometime, soon E adesso ringraziamo con un caloroso applauso e vi voglio sentire l'orchestra degli alunni delle classi terza A e terza B Le ballerine Titano, Guglielmi, Guicicola e Marco I ballerini, Rogni, Dushenga, Betta, Lazzi e Lucchesini I citani, Basilazzi e Bonanni, Bonfiglio, Cataldi, Guidato, Gola, Marangoni, Bardi, Pinto Le guardie, Boco e Ceccato I gargoyls, Bosco, Castellano, Cicchini, De Simone, Guglielmi, Guicci, Innocenti, Piero, Pulitori e Scalcini L'Arcidiacono, Capo della Chiesa, Bocciani Stefano Febo, Capitano degli Arcieri, Croce Simone Clopin, Capo degli Zingari, Paolo Quattrito Drink War Esmeralda, Susmita Farina Quasimodo, Caleb Devine Frollo, Ministro di Giustizia, Alberto Morca Grazie a voi ragazzi Per tutto questo spettacolo che avete portato avanti Siete stati bravissimi Grazie ai nostri ragazzi dell'indirizzo musicale, dell'orchestra E un grazie direi di farlo a tutti i docenti che hanno organizzato questo spettacolo Allora? A quando ci vediamo? Domani E con l'altro spettacolo Ecco il saggio Vorrei chiamare sul parco le professoresi che hanno dedicato il loro tempo E hanno voluto bene e ci hanno fatto fare questo spettacolo La Cusine Grazie a tutti i ragazzi Siete stati bravissimi Da Giorgi Grazie a tutti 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 Grazie a tutti